Siamo pronti per iniziare le dimostrazioni sul centro angolare Dogma. Il nostro operatore darà il via al ciclo di lavorazione. Prego Luca, puoi iniziare? La macchina è equipaggiata nel lato tenonare da una lama di troncatura, la quale andrà a portare a misura il pezzo. Vediamo l'operatore che carica manualmente due pezzi, perché la macchina può lavorare due pezzi in contemporanea, e diamo via alle fasi di lavorazione. In questo momento è stato preso il riferimento sul pezzo, sta seguendo una fase di troncatura. Dopo la fase di troncatura i due pezzi accoppiati verranno tenonati dal primo lato. In questa dimostrazione andremo a realizzare una porta finestro, cioè 6 elementi distinti. In questo momento la realizzazione è di dei traversi. Terminata la prima fase, dove oltre alla tenonatura eseguiamo anche un'intestatura di listello a 45 gradi, andremo e l'intestatura viene realizzata su tutti e due i pezzi con una fresa verticale da sopra. I pezzi verranno traslati e ruotati di 180 gradi. Vediamo che la testa a fresare ha finito la sua lavorazione e il pezzo completamente in automatico viene ruotato. I pezzi vengono tenuti saldamente da una pinza centrale e vengono di nuovo intestati. In questa fase avremo la lunghezza definitiva del pezzo. Verificheremo la fase di tenonatura. Terminata la quale il gruppo di tenonatura si abbassa, scende la testa di fresatura verticale e va a ripetere quello che ha già eseguito sulla prima fase. Terminata questa fase, i pezzi ritorneranno all'operatore, il quale li andrà a inserire manualmente in profilatura. Accendiamo il traino, abbiamo acceso il traino. Con una distanza di circa 500-600 mm i due pezzi vengono inseriti. Contemporaneamente alla lavorazione di profilatura l'operatore può già iniziare a caricare i pezzi nella tenonatrice, per cui lo stesso operatore al centro del processo può seguire sia la tenonatura che la profilatura. Vediamo il risultato dei nostri pezzi con listello tagliato a misura, Nella parte tenonare nel frattempo rinizia una fase di troncatura con una parte di, ripetiamo la tenonatura, in questo momento c'è di nuovo il posizionamento della testa forare. Andiamo a fare un'operazione di intestatura centrale e successivamente andremo a fare un'operazione di foratura per la giunzione fuorispina. Questa qui è una macchina che può tranquillamente, lavorando un turno per giorno, produrre 18 serramenti, dai 18 ai 20 serramenti. Si può lavorare sia in prefinito, cioè lavorando ambo i lati del pezzo, a pezzo singolo, oppure dopo aver assemblato il pezzo tramite uno strettoio si può andare a fare la spacchettatura completa dell'anta. La testa di foratura che equipaggia la macchina è adibita alle forature
per la foromaniglia, per l'intestatura del listello e le reparature per la giunzione fuorispina. Come caratteristiche possiamo dire che nella parte a profilare abbiamo due gruppi in sequenza, equipaggiati con alberi di lunghezza 320 mm e al termine del quale abbiamo una lama per la troncatura del listello. Vediamo l'uscita del pezzo dalla tenonatura fra poco. Un breve accenno al controllo. Il controllo è un controllo che possiamo trovare anche su tutte le nostre macchine e serve per tenere monitorato costantemente il file di produzione. Possiamo vedere qui una lista di lavorazione dove abbiamo definito la lunghezza del pezzo, la larghezza e lo spessore, la quantità dei numeri di pezzi da produrre e nell'ultima riga vediamo i pezzi prodotti. Questo qui è un controllo che tramite un sistema di teleassistenza serve come diagnostica per i nostri centri di assistenza. Per ogni fermo macchina che potrebbe avere, un nostro tecnico nella sede di Rimini si collega direttamente sulla macchina e può vedere online cosa possono essere i problemi che hanno generato i fermi macchina. Terminata l'ultima fase di tenonatura, il pezzo ritornerà nuovamente all'operatore per essere inserito in profilatura. Ora vediamo le ultime fasi, praticamente abbiamo quasi terminato. Importante dire che la macchina può produrre anche pezzi centinati, cioè inclinati, tramite un'interpolazione degli assi, cioè andrà a intestare il pezzo con un'angolazione massime più o meno 60 gradi in funzione delle finestre che vogliamo andare a produrre. In definitiva vediamo il pezzo che esce, dove abbiamo i listelli che vengono accompagnati sulla macchina. Abbiamo i due listelli, uno che va per la parte inferiore e uno nella parte superiore della finestra. Vediamo che il risultato finale avremo la nostra anta assemblata, che successivamente dovrà essere squadrata. Altro modo per produrre le finestre.